Roberta Panizza Tra Capri e Sant'Angelo Sorridi a queste onde antiche L'eterna patria di marinari Senza paura Tu che viaggi sempre I vortici del nulla E non sai chimere per la chiglia Le schiume d'arcobaleni E le incerte scie Di luminosa pace Rinunci al guado In questo attimo di luce Ma non ti cieli Per chi ti cerca Urli come brace Grazie a tutti Grazie a tutti.